No, sul piano dell'agonismo non credo, nel senso che se io devo valutare quanto mi può prendere una partita del rugby giocata dalle donne o giocata dagli uomini, a me personalmente mi prende nella stessa identica maniera, perché a me piace l'agonismo, il confronto tra una persona e l'altra e vedere chi è più bravo in questo confronto. È chiaro che ci sono delle differenze in termini di sviluppo muscolare, di sviluppo atletico o tecnico, però nel momento in cui, per dire, ho fatto la Coppa del Mondo in Irlanda con la nazionale femminile, devo dirti che dal punto di vista dell'agonismo, della personalità e dell'orgoglio delle ragazze italiane veramente abbiamo avuto dei risultati incommiabili.